Tuvo, tubo, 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 stronzo, vabbè, capito la logica? Eh, sì. Non basta tanto l'ultimo perché mi son messo troppo in mezzo. Tuvo, tubo, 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 tubo. Compli giusti? No. Co il cibo giusti? Bravo! Bene. Bella, bella. Così, capito? Così. Poi, vuoi farli i giri stretti, non è il problema. Fori. 2 2 3 2 4 3 4 4 5 tubo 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 molto cari molto bravo no è una logica